selva della rocca primitivo 2020 di cantine le grotte un vino di territorio primitivo sinonimo di puglia un vino dall'evidente colore rubino che affina circa 12 mesi in legno nuovo vino dai sentori di frutti di bosco sembra di camminare nel bosco e cogliere questi piccoli frutti neri piccoli frutti rossi che lasciano anche spazio di un bouquet floreale con note di rosa rossa leggermente appassita un vino che spazia anche nel mondo delle spezie passi il gioco di parole chiodi di garofano pepe nero ma anche un sottofondo di tabacco e una leggera e delicata nota di liquirizia in bocca in bocca entra con una grande acidità un tannino percepibile ma già ben integrato con sapidità e mineralità che vengono infuse da questo territorio unico vino che consiglierei con una carne un piatto di carne ma anche un affettato vino che servito anche con qualche grado e meno di temperatura non può gastuastare con i suoi 13,5 gradi alcol grazie a tutti Grazie a tutti.